Oggi prepariamo qualcosa di super filante. Tostiamo del pancarré e sminuzziamolo. A questo aggiungiamo prezzemolo e sale. A parte rompiamo e sbattiamo un uovo. E tagliamo in strisce sottili la mozzarella, quella che usiamo per le pizze. Vi consiglio di ripetere questa operazione 2 volte, così in cottura il formaggio non uscirà. Le andiamo ad immergere in olio bollente. Ed eccole qua, super filanti e gustosissime.